Buongiorno a tutti, mi chiamo Diego Alonso La Sera, sono professore di teologia morale della facoltà, lo dico, quelli di teologia morale mi hanno già visto tanto, gli altri forse un po' meno. E tocca a me oggi fare la regia di questa giornata di studio interdisciplinare di tutti i dipartimenti della facoltà. Prima cosa che farò è dire un po' l'orario, che dopo anche ripeterò in parte, perché pure se nella locandina c'è una bozza o le cose più importanti, penso che non abbiamo un orario dettagliato ed è bene sapere i nostri tempi. Dopo i saluti iniziali del decano avremo la relazione della professoressa Calmein e le due brevi risposte del professore Bonfrate e del professore Mazzinghi. E dopo questo avremo una pausa caffè. Alle 11 riprenderemo il nostro incontro per dipartimenti. Dopo metterò le aule le dico adesso, ma se qualcuno non le ritiene non è problematico. Il Dipartimento di Teologia Biblica andrà al Pontificio Istituto Biblico. Il Dipartimento di Teologia Dogmatica rimarrà nell'Aula Magna. Il Dipartimento di Teologia Fondamentale si riunirà nell'Aula L210. Il Dipartimento di Teologia Morale si riunirà nell'Aula F104 e il Dipartimento della Teologia Patristica e Tradizione dei Padri nella L107. Gli incontri per dipartimenti saranno dalle 11 alle 12:30 circa. Dopodiché avremo una pausa pranzo. Alle ore 15 riprenderemo i lavori qua, diciamo in assemblea plenaria, in una tavola rotonda con la relatrice principale e un rappresentante di ogni dipartimento che porterà qua all'aula quello che si è detto, che si è discusso, che è emerso durante gli incontri per dipartimenti. Alle 4:30 avremo una pausa, siamo riusciti ad avere una pausa musicale, mentre la voce conclusiva presenta e prepara, la sua conclusione, perché vorrà tirare le fila di tutto quello che è emerso, dunque dobbiamo dargli un po' di tempo per fare la sintesi. Dopodiché avremo finito. Penso che questo è l'orario, che è la cosa che adesso ci interessa. Do la parola al padre decano che ci farà il benvenuto a questa giornata. Grazie Diego. Cari colleghi, carissimi studenti, buongiorno. Ho l'onore di dare il benvenuto a tutti voi a questa giornata interdisciplinare di studi della Facoltà di Teologia, giornata intitolata Il corpo fra creatività e limiti. In modo particolare ho l'onore di dare il benvenuto alla professoressa Letizia Calmein, che ha generosamente viaggiato da Parigi per rivolgerci a noi oggi e per avviare e stimolare la nostra riflessione. Grazie di cuore, professoressa. Come sapete, l'idea di una giornata di studio nella Facoltà di Teologia è quella di consentire un'interazione di riflessioni tra professori e studenti del secondo e terzo ciclo della nostra facoltà. L'accento oggi dunque è posto sullo scambio tra corpo docente e corpo studentesco, uno scambio che dinamizza ulteriormente il movimento dell'insegnamento impartito nelle lezioni dei corsi e seminari della nostra facoltà. È già diventata una tradizione consolidata per ciascuno dei nostri 5 dipartimenti della facoltà organizzare una giornata di studio. Ora
È addirittura la prima volta che tutti e 5 dipartimenti organizzano una giornata di questo tipo. Di fronte a questa premiere vorrei menzionare qui 3 dimensioni di questa giornata di studio, o se preferiamo dirlo in termini ignaziani, 3 frutti che penso che vogliamo e possiamo raccogliere da questa giornata dell'intera facoltà. Primo frutto, l'ideazione della giornata interdipartimentale secondo l'attuazione della pianificazione e la preparazione di essa, e terzo punto, possibili risultati nell'avvenire. Innanzitutto abbiamo discusso l'idea di organizzare un evento del genere nel nostro consiglio del decano. Lì ci siamo resi conto che la proposta di una giornata condivisa era buona e che il tema su cui si sarebbe dovuto concentrare sarebbe stato l'antropologia teologica. Credo che molti di noi qui associno l'opinione espressa dal Consiglio con l'ormai famosa introduzione alla Costituzione Apostolica di Papa Francesco sulle università e le facoltà ecclesiastiche, la Veritatis Gaudium. Cito da Veritatis Gaudium 1: il popolo di Dio è pellegrino sui sentieri della storia in sincera e solidale comunione con uomini e donne di tutti i popoli e di tutte le culture, per illuminare con la luce del Vangelo il cammino dell'umanità verso la nuova civiltà dell'amore. Fine della citazione. Il mio secondo punto riguarda il modo in cui si svolta la pianificazione di questa giornata. A questo proposito ringrazio i direttori dei 5 dipartimenti della facoltà, coordinati dal professore Diego Alonso Las Heras, che ha fatto la parte del leone nell'organizzazione. Hanno riconosciuto che il campo dell'antropologia teologica è un'area in dialogo con l'antropologia che sta cambiando, un cambiamento che viene provocato dalla cultura in modi nuovi ed ad un ritmo estremamente rapido. Basti pensare all'espansione delle possibilità tecnologiche e alla crescente influenza delle filosofie che esaltano in modo esclusivo l'autonomia e la libertà umana. Questo gruppo ha deciso di concentrarsi sulla questione del corpo umano, sulla corporeità, sia come chiave di lettura delle questioni sollevate dalla cultura, sia come tema che ricorre spesso nella tradizione teologica cristiana in dialogo con le filosofie. In questo modo, il titolo scelto per oggi, i nostri 5 direttori hanno mostrato in modo eccellente in cui alcuni dei temi più tradizionali della teologia, dell'antropologia teologica, possono interfacciarsi con ciò che Gaudium et Spes ha definito i segni dei tempi. Il mio ultimo punto è di sollevare la questione di quali risultati positivi potrebbero emergere dalle riflessioni di oggi. Abbiamo l'intenzione di pubblicare i contributi di questa giornata e siamo in contatto con Gregorianum, la nostra rivista qui di casa, per questo. Mi affido alla nostra creatività di tutti noi studenti e professori per valutare quali ulteriori valutazioni e iniziative potrebbero emergere da oggi. Voglio concludere che questo evento di oggi possa avere una fonte del tipo di rinnovamento della vita nella nostra facoltà di teologia che Papa Francesco invoca nel motu proprio a Theologiam Promovendam, in cui emana i nuovi statuti della Pontificia Accademia di Teologia del novembre dell'anno scorso. Cito: per promuovere la teologia in avvenire non si può limitare a riproporre astrattamente formule e schemi del passato, chiamata a interpretare profeticamente il presente e a scorgere nuovi itinerari per il futuro alla luce della rivelazione. La teologia dovrà confrontarsi con le profonde trasformazioni culturali, consapevole che quello che stiamo vivendo
non è semplicemente un'epoca di cambiamenti, ma è un cambiamento d'epoca. Fine della citazione. Buon lavoro a noi tutti. Grazie. Grazie Padre Decano. E allora, Professoressa Calmein, l'ascoltiamo. Grazie per il vostro benvenuto. È una vera gioia per me scoprire l'Università Gregoriana attraverso questa riflessione comune che porteremo avanti insieme. Allora, il titolo del mio intervento è Il corpo tra creatività e limiti, come il titolo della giornata. I recenti sviluppi educativi sulla questione del genere e dell'intelligenza artificiale dimostrano quanto sia difficile trovare un accordo sulla nozione di corpo. Alcuni difendono il diritto di disporre del proprio corpo in nome di un'autonomia assoluta. Ricordo questa ragazza autostoppista che si è rappresentata a me come neutra, né uomo né donna, e impegnata nel poliamore. Si tratta di una concezione dell'amore che integra diverse relazioni vissute contemporaneamente e in cui si passa dall'eterosessualità all'omosessualità secondo le emozioni. Alcuni dicono che non si sente bene. Ah, scusi. Si sente? È meglio così? No, non bene, non abbastanza bene. Molto vicino. Ecco, sì, questo cambia. Devo riprendere? Oh, no, va bene così? Allora, che cosa è il poliamore? Si tratta di una concezione dell'amore che integra diverse relazioni vissute contemporaneamente e in cui si passa dall'eterosessualità all'omosessualità secondo le emozioni e i sentimenti. Questo approccio riflette una comprensione del corpo e della sessualità come un insieme di limiti da superare. Viviamo in un mondo in cui i progressi tecnologici sfidano costantemente i limiti umani. La prima volta che mi sono trovata di fronte a ChatGPT, ho posto a questa intelligenza artificiale la seguente domanda: cosa ti distingue dall'intelligenza umana? L'IA mi ha risposto che poteva raccogliere e ordinare una grande quantità di dati in modi diversi, ma che non era capace di creatività. Eccoci dunque al cuore del tema della nostra giornata di studio, il corpo tra creatività e limiti. Ma cos'è il corpo? Cos'è la creatività? E che significato possiamo dare ai limiti? Vorrei iniziare collocandoci brevemente in un contesto culturale che sembra incoraggiare questo interrogativo. Vedremo poi come la parola di Dio può gettare nuova luce sulla vocazione dell'essere umano, sul suo rapporto con il corpo, con i limiti e con la creatività. È in questa luce che ci avvicineremo a queste nozioni nel loro rapporto con il corpo eucaristico e ecclesiale. Il primo punto del mio intervento si intitola Dalla cultura alla realtà. L'analisi del cardinale 23 sull'evoluzione della cultura può aiutarci a capire meglio la posta in gioco. Viviamo essenzialmente in una cultura agnostica, che significa che il riferimento a Dio, possiamo persino dire il riferimento alla metafisica e a maggior ragione il riferimento a un Dio personale rivelato, non è più parte costitutiva del dibattito intellettuale. L'evoluzione della nostra cultura e della nostra società mostra chiaramente come l'oscuramento o il rifiuto di questo riferimento trascendente porti alla destrutturazione della verità e alla teorizzazione di un sapere di post-verità,
cioè di una verità divenuta completamente casuale e frammentaria. Questo è un problema serio per l'umanità. È una grande questione per l'equilibrio dell'esistenza umana, per la possibilità delle persone di riflettere su quello che stanno vivendo, sul tempo che stanno vivendo, sulle idee con cui si confrontano. Come ci ricorda Monsignor Vantroy, la mancanza di riferimento a Dio e alla metafisica nella nostra cultura introduce una perdita di senso nella riflessione umana. Se non c'è più un rapporto con la verità, come orientare la ricerca scientifica, medica, storica, filosofica, artistica e religiosa? Lasciati alla propria soggettività, gli individui determinano, secondo criteri propri o comunemente definiti, il modo in cui si rapportano alla realtà e quindi anche al proprio corpo. Che cosa possiamo dire di questa realtà che è il corpo? È ampiamente riconosciuto che il corpo ha una dimensione biologica e fisiologica. Riconosciamo anche che è una espressione relazionale. Il mio corpo esprime le relazioni che costituiscono la mia umanità. È il frutto di un incontro, dell'unione tra un uomo e una donna o almeno della fusione dei loro gameti. Il mio corpo è inevitabilmente segnato da una genealogia. Esprime la mia educazione, la vita familiare, le amicizie, la società, la cultura e, come ci ricorda Papa Francesco, il mio rapporto con la creazione e il creatore. Il mio corpo sintetizza la storia delle generazioni che mi hanno preceduto, così come la mia storia personale. Ma dobbiamo ammettere che nessuna di queste prospettive scientifiche, relazionali o storiche esaurisce la realtà che rappresenta. Permettetemi di condividere con voi il ricordo di Sor Claire, una consacrata che si è ammalata fin dal suo ingresso nella vita religiosa. Dopo un breve periodo di remissione in seguito alla leucemia, Claire ha sviluppato un cancro al seno, poi all'ovaio e infine all'utero. Dopo 25 anni di lotta, il cancro si è generalizzato. Ogni stadio della malattia portava inevitabilmente a un'ablazione, mastectomia, isterectomia, eccetera. Mentre l'accompagnavo in questo percorso, mi sono trovato di fronte a un paradosso. Sor Claire, che si trovava sempre più privata dei suoi organi femminili, stava diventando anche, secondo i medici, una donna sempre più radiosa. Al di là delle apparenze della femminilità, c'era una forma di femminilità inesorabile che si esprimeva attraverso il suo corpo danneggiato. La domanda che si pone oggi alla nostra società e a ciascuno di noi è come riscoprire il corpo, il suo significato e il senso del limite. Quando Papa Benedetto XVI ha cercato di definire l'amore nel suo prima enciclica Deus Caritas Est, si è rivolto alla rivelazione biblica, mostrandoci come la parola di Dio ci insegna a parlare, a restituire alle parole umane il loro contenuto originario e salutare. In che modo, dunque, la Sacra Scrittura ci aiuta a riscoprire le nozioni di corpo, limiti e creatività? Il nostro approccio si basa sulla dottrina tradizionale dei sensi della Scrittura. In che modo la realtà significata dalla lettera e che stiamo ancora esplorando attraverso le domande specifiche di ogni epoca
può permetterci di riscoprire la vocazione dell'essere umano e in particolare il modo in cui questa vocazione si realizza nel suo rapporto con il corpo. Arriviamo al secondo punto dell'intervento, alla luce della parola di Dio, la vocazione all'immagine. Il primo racconto della creazione ci invita a entrare nella prospettiva dell'inizio divino, di questa parola all'origine di tutte le cose, alla luce della quale riscopriamo costantemente il vero significato della creazione e di tutto ciò che ci circonda. Il primo capitolo della Genesi espone l'ordine della creazione. Il Signore compie la creazione il settimo giorno. È descritto come il giorno in cui il Signore si riposa. Più precisamente sospende il suo lavoro. Il compimento ci viene descritto attraverso questo spazio di gratuità dove non appare nulla di nuovo, ma dove tutto sembra essere ricollocato nella relazione con Dio. È l'unico giorno santificato e che ci permette di comprendere, secondo il versetto successivo, l'origine del cielo e della terra quando furono creati. Secondo la Bibbia è la nostra relazione con Dio che ci dà accesso alla realtà. Nel libro dell'Esodo, santificare il sabato significa ricordare l'origine della creazione per riscoprirla. Secondo il Deuteronomio è anche il luogo della liberazione. Santificare significa imparare a ricevere il tempo come dono di Dio per donarlo. Significa anche imparare a ricevere lo spazio per poterlo vivere davvero. Se la nostra società sta perdendo il senso della realità del corpo, non è forse perché ha perso il senso della realità del tempo e dello spazio. Poiché c'è sempre meno spazio per la santificazione, il riposo e il ringraziamento, l'umanità si esaurisce nell'attivismo, perde il senso della realtà ed esaurisce la terra. La causa della crisi ecologica e del suo impatto sul corpo non potrebbe essere legato innanzitutto alla mancanza di riposo, alla mancanza di ringraziamento. L'essere umano è l'ultimo atto creatore di Dio. È stato creato il sesto giorno dopo le bestie. A differenza delle altre creature che scaturiscono immediatamente dalla parola creatrice, Dio disse e fu, l'uomo compare solo in un secondo momento. Il Signore esprime il suo progetto al plurale. Facciamo l'uomo a nostra immagine, secondo la nostra somiglianza. Questo ci permette di capire, alla luce della fede cristiana, che l'uomo è creato dall'interno della comunione trinitaria. Il suo essere è segnato da questa comunione. È in questo senso che si parla di creazione all'immagine. La poetica biblica è notevole in questo senso. Innanzitutto leggiamo: Dio creò l'uomo a sua immagine, all'immagine di Dio lo creò. Poi la parola immagine scompare, è sostituita da maschio e femmina li creò. Come in Dio la comunione implica l'alterità. L'alterità è la condizione di possibilità dell'unità. L'unità divina è possibile solo partendo dall'alterità tra il Padre, il Figlio e lo Spirito Santo. La creazione all'immagine si realizza in termini di somiglianza, attraverso un'alterità fondante, maschio e femmina. Il corpo umano non può essere trattato indipendentemente da questa vocazione all'immagine. Non siamo creati come esseri umani con caratteristiche aggiuntive, maschili o femminili. Siamo creati come maschio o femmina. L'immagine si riferisce a questa alterità fondamentale come luogo di accesso all'unità, che permette a ciascuno di noi di diventare ciò che siamo attraverso l'altro.
ricevendo lì il dono stesso della vita che ci viene dato. Per questo Dio li benisse e disse loro: siate fecondi e dominate. Si noti la differenza con la benedizione data agli animali. Dio benedisse gli animali e disse: siate fecondi. Per quanto riguarda gli esseri umani, leggiamo: disse loro: siate fecondi. Ciò significa che l'uomo non ha semplicemente un rapporto istintivo con il dono della vita, è responsabile di questo dono, può accogliere liberamente questo dono per comunicarlo. Questo riguarda la procreazione e più in generale tutte le forme di fecondità. L'alterità dell'uomo e della donna è lo spazio in cui ciascuno può accedere al dono della propria vita, ma ancora più al dono di una vita nuova. È questo rapporto con il dono della vita che rende possibile la comunione, l'unità nell'alterità, l'alterità nell'unità. È anche in questa luce che si può esercitare un giusto dominio sulle creature. In altre parole, un dominio all'immagine del Signore che onora l'unicità di ogni creatura. Ricevendo il dono della vita al principio del suo essere, l'uomo riconosce anche la specificità di ogni creatura per aiutarla a crescere. Nella misura in cui è il senso stesso di Dio, la relazione uomo-donna è un modo di accedere all'origine della vita per parteciparvi. Il primo racconto della creazione esprime come il limite iscritto nella creazione può diventare fonte di fecondità. L'essere umano non è tutto, è limitato, e dentro di lui c'è un altro limite, quello di essere maschio o femmina. Il limite è la condizione per accedere all'alterità e alla vita che ne deriva. La comunione implica l'integrazione di questo limite nella misura in cui ci apre a un al di là che è fonte di vita, un cammino di umanizzazione. L'alterità maschio-femmina come condizione di possibilità di accesso a se stessi e al dono della vita è esplicitato nel secondo racconto della creazione. Il testo mostra come questa relazione con l'alterità sia vissuta attraverso il corpo e l'anima spirituale. È anche la condizione di possibilità della loro unità. Il racconto spiega come viene creato l'uomo. È fatto di terra. Questo spiega il suo rapporto con le altre creature terrestri. Il Signore modella l'argilla. La corporeità dell'essere umano è legata a questa terra modellata da Dio. Le influenze che subiamo sono molteplici. Il luogo in cui siamo nati e cresciuti, la nostra educazione, le relazioni familiari, le amicizie e così via. Il secondo capitolo della Bibbia ci ricorda tuttavia che l'influenza più decisiva è quella del nostro Creatore, che ci modella. Il Signore non interviene direttamente nel colore dei nostri occhi, nella nostra altezza, eccetera. Modellò il nostro corpo attraverso l'azione della sua grazia. Modella questo corpo che riceviamo attraverso i nostri genitori e le generazioni che li hanno preceduti, facendone un dono che riceviamo da Lui. Ecco perché il nostro corpo è fatto per ringraziare, per lodare. Il nostro corpo ci viene donato. Il dono è espresso dal fatto stesso che il corpo si sfugge. Non abbiamo una comprensione completa del corpo. Il nostro corpo rimane modellato dal dono della vita che Dio ci fa qui e ora. Nella parola di Papa Francesco,
l'accettazione del proprio corpo come dono di Dio è necessaria per accogliere e accettare il mondo intero come dono del Padre e casa comune, mentre una logica di dominio sul proprio corpo diventa una logica a volte sottile di dominio sul creato. Imparare ad accogliere il proprio corpo, a curarlo, a rispettarne i significati è essenziale per una vera ecologia umana. Come si può fare? Siamo fatti di terra, modellati, e Dio soffia il suo stesso alito nelle narici dell'uomo. La tradizione riconosce questo come il dono dell'anima spirituale. Se l'anima è il principio di vita che anima le creature, ciò che caratterizza l'anima umana è la sua dimensione spirituale. È innanzitutto segnata dall'alterità divina, dalla quale riceve se stessa attraverso tutte le sue dimensioni psicologiche e corporee. Questa relazione con la vita spirituale, con l'alterità divina, è anche il luogo dell'unità dell'anima del corpo e della comunione con tutte le realtà create. Ma per accedere a questa alterità che è all'origine dell'unità dell'essere umano, abbiamo bisogno di un aiuto corrispondente. Ha bisogno di qualcuno che indichi questa alterità in quanto fonte di vita e quindi di unità. Il secondo racconto mostra chiaramente che all'origine dell'essere uomo e dell'essere donna c'è un nuovo gesto creativo. Descrive come il faccia a faccia sia fonte di vita. L'uomo non dà un nome alla moglie, come dà un nome agli animali su quali esercita un dominio, ma la chiama. Riconosce la sua originalità, riconosce il nome che Dio le ha dato. L'altro gli apre un futuro. Perciò lascia suo padre e sua madre e si unisce a sua moglie e i due diventano una sola carne. Il testo continua dicendo: ora erano entrambi nudi, l'uomo e sua moglie, e non si vergognavano l'uno davanti all'altra. Attraverso l'altro, l'uomo e la donna accedono alla fonte dell'unità dell'anima e del corpo. Questa unità della loro umanità è costantemente chiamata a crescere ed espandersi. È definita dalla loro relazione con il Creatore. Per questo è fonte di procreazione, di creatività familiare, sociale, ecologica, politica e religiosa. Ricordiamo come l'alterità uomo-donna sia la condizione di possibilità per integrare ogni nostro limite e per accedere alla nostra unicità. Il peccato ha introdotto un abisso nel nostro rapporto con Dio. Disobbedendo e mangiando del frutto dell'albero della conoscenza del bene e del male, l'uomo ha sperimentato ciò per cui non era stato creato, il male. Creato buono, poteva beneficiare della bontà della creazione. La bontà della creazione gli permetteva di accedere sempre di più a ciò che è e grazie al suo alter ego di integrare i limiti che lo caratterizzano. Creando un abisso nel nostro rapporto con Dio, il peccato ha cambiato il nostro rapporto con la creazione, tra di noi e con noi stessi. Il racconto della Genesi descrive come l'uomo si nasconda da se stesso, dagli altri e da Dio. Allontanato dal suo creatore, l'uomo non è più in grado di integrare ciò che è, il limite rappresentato dalla sua mascolinità o femminilità.
È l'integrazione di questo limite che forma la sua personalità, cioè il modo in cui assume la sua umanità davanti a Dio e ai suoi simili. Lontano da Dio non ha più accesso alla sua personalità, si perde. L'altro non è più percepito come il luogo stesso dal quale egli accede a ciò che è. A distanza da Dio, l'alterità diventa una differenza fastidiosa, qualcosa da cui difendersi, poiché l'uomo non ha più accesso a chi egli è, né alla sua origine, si confonde con le altre creature, si nasconde tra gli arbusti. Le conseguenze del peccato che ho appena descritto sono molto attuali. In una società che si potrebbe definire post-atea, o per usare le parole del Cardinal 23, agnostica, le conseguenze di questo allontanamento da Dio stanno emergendo con forza. L'ideologia gender esprime la difficoltà di assumere la propria identità sessuale. Non siamo più consapevoli di ciò che caratterizza l'umanità, che confondiamo con il mondo animale e vegetale, ma anche con l'opera delle nostre mani, la tecnologia. Non è raro sentire parlare di stato vegetativo, di persone malate o infine di vita. E qual è la differenza tra un essere umano e un bonobo? A distanza del creatore, i limiti che caratterizzano la nostra umanità non sono più integrati. In altre parole, la nostra finitudine e la nostra dimensione sessuata. La finitudine, che era stata presentata come la condizione di accesso alla vita eterna, diventa un cammino verso la morte. È così che ci vengono presentate anche le varie limitazioni dell'invecchiamento, della disabilità, della malattia e così via. La fine della vita è scollegiata dalla finalità della nostra vita. Nell'immaginario umano, ogni finitudine come l'identità sessuale diventa un ostacolo da superare, una realtà da dominare. Privati della relazione con Dio che dà loro accesso a ciò che sono, gli esseri umani vogliono diventare ciò che sono da soli. Le varie ideologie e i regimi totalitari che hanno segnato il XX secolo esprimono il dramma di questa impasse. Dopo il comunismo, che è un totalitarismo sociale, e il nazismo, che potrebbe essere descritto come un totalitarismo razziale, arriviamo ora al totalitarismo di genere, che sembra già cedere il passo al totalitarismo tecnologico. La mancata integrazione dei limiti apre la strada alla tentazione di volerli superare da soli, o più precisamente all'idolatria. L'ideologia o idolatria del gender esprime questa illusione di poter superare la nostra identità sessuale, mentre il transumanesimo suggerisce che possiamo superare da soli i nostri limiti umani, i limiti della morte. Se la tecnologia permette effettivamente di superare certi limiti, sarà buona solo nella misura in cui è al servizio della vita umana, del bene comune e della comunione. Quando sostituisce una di queste dimensioni, quando diventa fine a se stessa, appare come un idolo e finisce per imprigionare l'uomo nei suoi limiti. In alcuni paesi si sta sollevando la questione dell'introduzione di medici robot. Se un robot può fare una diagnosi precisa, non è forse necessaria una persona per prendersi cura di un'altra persona. Come infermiera di cura palliativa, ho visto in diverse occasioni quanto la carità e la compassione siano fondamentali
per accompagnare i malati, per aprire quello spazio di comunione che permette loro di scegliere la vita nonostante tutto. Questo non significa negare l'utilità della tecnologia e dello suo sviluppo, ad esempio in relazione ad alcune terapie. L'obiettivo non è superare i limiti umani, ma permettere alla vita umana di esprimersi nel modo più adeguato possibile. La lotta contro la malattia e l'handicap è condotta per consentire all'umanità di integrare i limiti che la caratterizzano, per aiutare le persone a essere quelle che sono chiamate a essere, prendendosi cura di loro e curando le loro malattie. Se la tecnologia è un aiuto, questi limiti della malattia e l'handicap possono anche diventare, grazie alla relazione con il Creatore, un spazio di umanizzazione senza precedenti. L'esempio di Charlotte, una giovane donna tetraplegica della nascita, può aiutarci a capire questo punto. Grazie all'intelligenza artificiale è stato possibile dotare Charlotte di un braccio robotico che le permettesse di essere più autonoma. La giovane donna era entusiasta dell'idea e ha accettato di partecipare all'esperimento. Dopo alcune settimane ho incontrato Charlotte senza il braccio robotico e mi ha detto: usare questo braccio robotico mi rendeva triste. Diventando più autonoma grazie alla tecnologia, non avevo più bisogno di altri per nutrirmi. E questo ha finito per isolarmi sempre di più. Permettere agli altri di aiutarci in ciò che non possiamo fare è una forma inaudita di comunione e umanizzazione. Con questo esempio possiamo tornare ai criteri di discernimento. La tecnologia serve la vita, il bene comune e la comunione, permette agli esseri umani di realizzare la loro vocazione, a volte sì e a volte no. Se avessi chiesto alla ChatGPT di scrivere questo testo, non avrei tante gioie nel lasciarmi illuminare nei contributi di ciascuno, segnato dalla sua storia e delle sue competenze. L'uso dell'IA richiede un vero discernimento. Non può in alcun modo impedire lo sviluppo della creatività umana. Farlo significherebbe rinunciare a costruire la nostra società. Fortunatamente abbiamo dei maestri in questo campo. Penso alle persone con disabilità mentale, le cui facoltà razionali sono compromesse, ma che tuttavia possiedono una profonda intelligenza e libertà spirituale. Come nel caso di Sœur Claire e Charlotte, i limiti imposti possono diventare uno spazio di resurrezione. La relazione con Dio, con gli altri e con il creato è un cammino di accesso alla vita eterna, a partire dal quale ogni limite può essere integrato come pegno di una comunione crescente. Questo non significa che i limiti non possono essere affrontati e superati attraverso il progresso scientifico e tecnico. Dopo il peccato, il Signore non ha abbandonato l'uomo al potere del male. La storia del Genesi racconta come Dio cerca l'uomo. Dove sei? Lontano dal suo creatore e Signore, l'uomo si è perso. Non sa più chi è e per che cosa è fatto. È rivelandogli che si è perso che il Signore gli permette di ritrovare se stesso. Ma ci vorrà l'evento dell'incarnazione perché l'uomo ritrovi se stesso. È nel momento in cui il Verbo incarnato entra nella sua passione e dona la sua vita che sentiamo Pilato dire: ecco l'uomo. Il dono della vita da parte di Gesù è un cammino verso la nostra umanità. Ci libera dal peccato, ma più profondamente attraverso la sua morte e resurrezione
ci stabilisce per sempre nella comunione divina, quella comunione a partire dalla quale partecipiamo alla vita eterna, a partire dalla quale diventiamo immagine di Dio, gli uni attraverso gli altri. L'evento dell'incarnazione come via di accesso alla nostra umanità e suoi limiti è già in qualche modo sottointeso quando il Signore rivela all'uomo e alla donna le conseguenze del peccato. Prima di tutto c'è la penosità del lavoro. Lontano da Dio, il rapporto con la creazione è più difficile. È diventato meno leggibile. Il peccato ha reso la terra ostile. La dimensione terrosa dell'essere umano è diventata corruttibile. Ritornando alla terra, egli si unisce a tutti i limiti del mondo creato. Tu sei argile e all'argile ritornerai. A causa del peccato, la donna sarà segnata dalla concupiscenza che la spingerà verso il marito, mentre lui la dominerà. Se l'alterità non è più un cammino di accesso verso ciò che sono, uno spazio per integrare i limiti, diventa oggetto di brama. La donna, che non vede più il senso del limite rappresentato dalla sua femminilità, vuole superarlo prendendo il posto dell'uomo. È l'integrazione dei limiti, nella misura in cui le dà un accesso più profondo alla sua umanità, che permette alla donna di essere creativa. Questo vale ovviamente anche per l'uomo. Senza questo lavoro di integrazione ci troviamo in una ricerca di performance che va contro la creatività. È nella relazione uomo-donna e più precisamente grazie all'alterità che la caratterizza che l'uomo e la donna accedono sempre più alla loro umanità, all'originalità del loro essere, poiché questa alterità li lega a Dio. L'alterità uomo-donna è la condizione per accedere ad altre forme di alterità. L'integrazione emotiva, intellettuale e spirituale di questa alterità ci permette di riconoscere l'unicità di ogni persona. Vorrei soffermarmi più a lungo su quest'altra conseguenza del peccato rivelato alla donna. Il Signore disse alla donna: moltiplicherò i dolori delle tue gravidanze. Si noti che il Signore è il soggetto della moltiplicazione dei dolori. Infatti non dice conoscerai i dolori. La moltiplicazione di cui si parla riguarda innanzitutto, mi sembra, la fecondità. Il Signore è fedele e continua a dare la vita. I dolori derivano dalla lontananza da colui che è all'origine della vita. A distanza da Dio, il dono della vita è più difficile ad accogliere. È la distanza stabilita dal peccato che è dolorosa. Per questo la tradizione dice che la Vergine Maria, preservata dal peccato, non sperimenterà i dolori del parto, anche se non le saranno risparmiati i dolori del parto dell'umanità alla vita eterna. In effetti, l'io divino al principio del dono della vita non è già un principio di incarnazione. La salvezza si esprime attraverso le generazioni. Nella Bibbia la prova della sterilità diventa pegno di salvezza. Questa salvezza si compierà quando Dio stesso diventerà un piccolo bambino. Accogliendo l'autore della vita nel suo grembo, la donna si riconcilia pienamente con il dono della vita. Il tema dei dolori del parto è ricorrente nella Bibbia. Attraversa la storia sacra tramandata di generazione in generazione. I dolori del parto sono presentati nei libri profetici e apocalittici come espressione di un evento che richiede un allargamento del cuore e della nostra umanità. Il fatto che i dolori siano sotto il segno del parto ci permette di capire che più in profondità del male c'è un bene più grande.
da accogliere. Più in profondità della morte c'è la vita. La prova del limite e della finitudine esprime già la vita che verrà. Nelle rughe dell'invecchiamento possiamo vedere lo squartamento di un corpo troppo stretto per accogliere la vita che lo supera. La morte può anche essere vista come la necessaria separazione dell'anima e del corpo provocato da un dono sempre più grande della vita. Nel Vangelo, secondo Giovanni, la passione ci viene rappresentata in termini di doglie del parto. Attraverso la morte di Gesù, i discepoli saranno condotti ad accedere a questa vita eterna per comunicarla attraverso la loro vita e la loro morte. In Cristo, la morte e tutte le nostre morti sono un cammino di accesso verso una vita più alta, più profonda, più ampia e più lunga, verso la creatività che è il fondamento della vita della Chiesa. La fine della storia è illuminata dalla finalità della storia. Il capitolo 12 dell'Apocalisse parla di una donna segnata dai dolori del parto. La tradizione la riconosce come la Chiesa che partorisce il Messia, che attraverso il suo consenso alla vita eterna partecipa alla venuta di Cristo nella sua gloria. Per questo il libro si conclude con Vieni, Signor Gesù. Arrivo al terzo punto, è intitolato Questo è il mio corpo. Come ci ricorda San Paolo, la creazione geme nell'attesa della rivelazione dei figli di Dio. Questo parto è vissuto oggi attraverso la grazia dell'Eucaristia. La presenza reale del risorto si dà attraverso il nostro gemito, significato dalle specie, frutti della creazione e del lavoro umano. Morto e risorto, una volta per tutte, Cristo si precede in tutte le nostre morti, prove, agonie e abbandoni. Quando celebriamo l'Eucaristia, partecipiamo al suo ringraziamento, alla sua vita risorta, la cui opera si esprime nella nostra vita quotidiana. La vita di fede suppone questo riconoscimento, o più precisamente la confessione di questa vita che ha vinto la morte, di questa vita che viene a trasfigurare ogni nostro limite in una mediazione per amare di più. È in questo senso che i limiti sono garanzia di comunione e creatività. La comunione della Genesi vissuta dall'uomo e dalla donna si realizza e si radica nella vita del risorto. Il sacramento del matrimonio non solo impegna un uomo e una donna ad amarsi per tutta la vita, come chiarisce San Paolo nella sua lettera agli Efesini, li impegna ad amare con lo stesso amore di Cristo che ha dato la vita per noi. È questo dono che permette loro di realizzare sempre più pienamente la propria vocazione di uomo e donna, marito e moglie, madre e padre. Coloro che vivono una vita celibe per il regno sono chiamati nella loro offerta a Cristo a testimoniare di questa vita eterna promessa a tutti. Vivere la vita eterna qui e ora significa permettere che ogni limite sperimentato diventi il pegno di un amore più profondo. È in questo senso che la vecchiaia, la malattia e la disabilità possono diventare vettore di umanizzazione. Quando questi limiti vengono integrati in relazioni di comunione come mediazione per amare più profondamente, per fare il dono della propria vita, la debolezza diventa una forza evangelizzatrice. È attraverso la debolezza che ci comunica la vita di Dio. In questo senso, la persona anziana, disabile, malate o morenti possono essere
portatrice di un'immensa grazia missionaria. Qualunque sia la loro condizione, le persone rimangono a immagine di Dio, cioè libere di amare con l'amore di Dio e di donare la vita stessa di Dio attraverso la loro vita. È così che partecipiamo ogni giorno attraverso il nostro corpo e i suoi limiti all'evento della resurrezione. La tentazione transumanista non riflette forse il desiderio iscritto in ogni essere umano di partecipare alla grazia della resurrezione. Questo desiderio può essere soddisfatto solo abbandonandosi a Dio, lasciando che il Signore venga negli inferi della nostra umanità, in quelle parti della nostra umanità che non sono ancora state toccate dalla salvezza, affinché possa apparire di nuovo della nostra anima e dei nostri corpi. In questo modo potremo dire, secondo San Paolo, non sono più io che vivo, ma Cristo che vive in me. Le ferite che colpiscono il nostro corpo rappresentano in un modo o nell'altro la sofferenza dell'umanità. Ecco perché acconsentire alla vita divina nel cuore della sofferenza diventa un cammino di riconciliazione per tutta l'umanità. Questo compimento della nostra esistenza terrena nella vita eterna si presenta come un nuovo spazio di vita e di creatività per tutti. Non è forse questa l'eredità più bella che possiamo lasciare a coloro che verranno dopo di noi? Questo spazio di vita è il luogo stesso a partire dal quale l'umanità accede a se stessa, il luogo stesso a partire dal quale si costruisce una società. Ora arriviamo alla conclusione, che è più che altro un'apertura. Il nostro corpo personale avviene a se stesso solo attraverso il corpo del risorto. È da questa comunione che siamo chiamati a vivere nella Chiesa. Questo è uno dei motivi per cui mi sembra che la sinodalità si possa realizzare solo attraverso l'Eucaristia di Gesù. L'Eucaristia di Gesù ci ristabilisce in relazione gli uni con gli altri in uno spirito di servizio. Solo abbassandoci possiamo contemplare come la vita eterna sia più profonda dei nostri limiti corporei. Dobbiamo riconoscere come la nostra vita cristiana sia chiamata a essere modellata dall'avvento pasquale, dalla morte e dalla risurrezione di Cristo. L'Eucaristia ci unisce al risorto che scaturisce da ognuna delle nostre ferite, debolezze e limiti una fonte di vita per tutta l'umanità, un slancio di creatività che costruisce la comunione e quindi la società. La vocazione diaconale mi sembra decisiva di questo punto di vista. Si accede al sacerdozio o all'episcopato rimanendo diacono. Questa vocazione ministeriale significa il carisma diaconale dei battezzati. È servendo la vocazione degli altri che entro in comunione e compie la mia vocazione. La Chiesa, come corpo di Cristo, suppone che viviamo più pienamente la grazia dell'alterità, a partire dalla quale il Verbo di Dio si rivela e prende carne. L'alterità uomo-donna nell'ordine della creazione e l'alterità degli stati di vita e delle vocazioni nell'ordine della redenzione. In che modo i diversi stati di vita e le diverse vocazioni possono illuminarsi a vicenda? In che modo la vocazione sacerdotale significata dai ministri ordinati sta al servizio della vocazione profetica delle persone consacrate e della vocazione regale dei laici. In che modo la vocazione profetica dei consacrati è al servizio della vocazione sacerdotale dei ministri ordinati e della vocazione regale dei laici, eccetera, sino attraverso il carisma diaconale esercitato da ciascuno, che permette a ciascuno di essere sacerdote, re
e profeta, che permette a ciascuno di accedere al proprio corpo risorto. Mi sembra che questo spirito di servizio possa essere vissuto solo se tutti, in un modo o nell'altro, sono al servizio dell'integrazione dei membri più vulnerabili della comunità, perché è da qui che scaturisce la forza redentrice di Cristo. Le persone deboli e vulnerabili hanno spesso una consapevolezza più o meno esplicita della morte e della risurrezione del Signore. Ci insegnano ad acconsentire a questo cammino di abbassamento e risalita sulle orme di Cristo. Come ci ricorda il Signore, le prostitute e i pubblicani ci precedono nel regno dei cieli. La loro conversione apre delle vie di salvezza inaudite. Se vogliamo riscoprire questa via della Chiesa che l'uomo, secondo l'espressione dell'enciclica Redemptor Hominis, è a partire da questo servizio della vita dei piccoli, annunziando la morte e la risurrezione del Signore. Il Signore si esprime più profondamente dei nostri limiti, cioè viene attraverso le periferie della nostra umanità. Questa umanità ci chiama sulle orme degli Apostoli a dare la vita per accogliere la vita di Dio e annunciare il Vangelo. Grazie per la vostra pazienza. Grazie professoressa Calmein degli suoi spunti per poter iniziare questa riflessione, questo dialogo fra i diversi dipartimenti. La prima cosa che faremo è ascoltare una breve reazione di due professori, prima del professore Luca Mazzinghi del dipartimento... Prima Giuseppe? Ok. Prima è il professore Giuseppe Bonfrate del Dipartimento di Teologia Dogmatica e dopo il professore Luca Mazzinghi del Dipartimento di Teologia Biblica. Professore Bonfrate. Grazie. Abbiamo ascoltato come la rivelazione biblica ci permetta di identificare la creazione sotto il segno del dono. Si specifica la gratuità. Ma a cercare dentro le parole, il dono porta dentro la sua etimologia una relazione originaria, radice dinamica del modo di intendere corpo, creatività e limite. Il termine latino munus sta all'origine della parola dono. Munus però, allo stesso tempo, indicando il dono, individua anche l'obbligo, l'impegno che ne scaturisce. Quindi si tratta di una gratuità che genera un obbligo, ma non secondo uno schema retributivo, ma generativo, conservando e non contraddicendo il carattere della gratuità. L'intera azione creativa è contrassegnata dalla relazione gratuito-responsabile, dono-dovere e trapassa lasciando la sua impronta nel corpo. Abbiamo sentito, quando compare la creatura umana, Genesi 1:26, facciamo l'uomo a nostra immagine secondo la nostra somiglianza, l'ermeneutica dei primi secoli cristiani si interroga sulla particolarità di questo versetto, che nell'originale ebraico pone accanto a Tselem, immagine, Demut, somiglianza. Se il primo termine sembra incidere nell'umano una specie di immanenza rivelativa, un carattere ontologico che indica l'appartenenza permanente della creatura al creatore, il secondo ci permette di scorgere un dinamismo potenziale che deriva da una distanza che bisogna recuperare, da una differenza che non ha il carattere di una statica immanenza, ma sembra disporre una promessa che si affida
si consegna come un racconto da abitare. La distanza che bisogna recuperare delinea l'unicità inedita di ogni creatura e per i commentatori dei primi secoli cristiani rivela la necessaria combinazione di gratuito dovere, dono, responsabilità, epifania della libertà. L'immagine è il dono irrevocabile che rilascia il suo effetto a contatto della libertà che sceglie di fare della propria vita quel dono, per cui la somiglianza indicherebbe il dinamismo generato dal gratuito dell'immagine, che è quello della libertà che decide di conformare la vita secondo l'immagine. Tra zelem, immagine ed emut somiglianza fissate in una relazione necessaria, l'una non potrebbe fare a meno dell'altro. I primi ermeneuti cristiani vedono lì il nucleo di un'antropologia relazionale dentro ciascuna creatura, ma fondante la pluralità relazionale che consegue, costitutiva di una forma in cui il corpo appare come spazio o teatro di quel racconto che ora si è fatto promessa. In questo spazio che è il corpo si figura Dio, immagine di Dio, ma insieme, attualmente e profeticamente. Attualmente nell'appartenenza designata o disegnata, per cui l'invisibilità fa appello al visibile che la trasmette, apponendovi il suo carattere sacramentale. Profeticamente, per il fatto che dispone l'attesa di quel tempo in cui il Figlio assumerà la creaturalità e rivelerà l'invisibile attraverso il suo corpo umano, posseduto pienamente e liberamente. Il corpo di Gesù, luogo di incontro tra umano e divino, spazio creativo e ricreativo di una libertà che realizza la somiglianza, corpo, quello di Gesù, rivelativo in pieno dell'umano immagine di Dio. Questa profezia si realizza nello stesso tempo disponendo un'attesa che si alimenta in ogni decisione umana, che è ogni atto di somiglianza, perché quello che si profila perfettamente nel Figlio incarnato è disposto sin dall'inizio come irriducibile nella creatura umana. Immagine e somiglianza restano in tensione, alimentando il desiderio della piena corrispondenza tra umano e divino, ma conservando l'evidenza realista di non poter ancora esaurire nella forma somigliante la realtà piena dell'immagine secondo cui siamo stati creati, lasciando sempre aperta la distanza dell'infinito e dell'eterno. La distanza delinea lo spazio della creatività, alimenta la tensione creativa e ricreativa della somiglianza, configurando la coappartenenza con i limiti. Nell'assegnazione originaria la distanza prevede una reciprocità positiva tra limiti e creatività. Questa distanza assume connotazione negativa per quello che accadde in seguito, secondo il racconto di Genesi 3, dove la trappola del serpente, l'illusione che instilla, è quella che la trasgressione del comando di non toccare e mangiare il frutto dell'albero in mezzo al giardino avrebbe permesso alle prime creature di diventare come Dio, quindi l'identico opposto alla differenza, insinuata come negativa, espropriante. Il peccato originale diventa l'epifania, anche se tragica, della libertà. Tragica perché neutralizza il dinamismo della somiglianza che si dovrebbe alimentare invece nella differenza, nella distanza. E quindi in questo momento paradossalmente si manifesta anche come rinnegamento della libertà,
almeno secondo l'indirizzo divino. Il seguito metafisico-teologico, e qui ci sono i peccati della concupiscenza gnoseologica, il seguito metafisico-teologico ha finito per sovrapporsi al racconto distinguendo fino a scorporare, a disincarnare la positività dell'esercizio della libertà creativa, ricomprendendo i limiti come ostacoli, secondo la diversa prospettiva con cui li si guardi. E ne è prova la lunga storia, forse mai esaurita, della divaricazione dualista che oppone spirituale e corporale, immaginando una virtù conseguita facendo la guerra al corpo. Come ritornare alla positiva coappartenenza di creatività e limiti, segno del corpo come spazio che ospita immagine e somiglianza? Spazio creativo di quella tensione progressiva che riconosce il valore essenziale della differenza come alimentatrice della possibilità di continuare a cercare di corrispondere all'immagine? Corrispondere. Conseguenza di un dono che interpella, non è la realizzazione dell'identico che esclude la differenza. Corrispondere. Siamo posti di fronte a una antropologia responsoriale, che mi pare un buon programma per future riflessioni. Ma non vorrei si trascurasse un suggerimento che proviene dalla lezione sacramentale. Poco prima ho lasciato cadere questo aggettivo parlando del corpo come spazio in cui si figura Dio, il corpo epifania dell'immagine di Dio, non solo come caratteristica, ma pure come missione. L'invisibilità fa appello al visibile che la trasmette, apponendovi il suo carattere sacramentale. In questa prospettiva, una lezione antica ci permette di ragionare ancora intorno al corpo tra creatività e limiti. La teologia medievale interpreta la creatività della somiglianza, lo dico a parole mie, come avventura della libertà che cerca la salvezza riflettendo sui motivi dell'istituzione dei sacramenti. Pur sotto vestigia lessicali che potrebbero non rappresentare alle nostre orecchie quello che siamo abituati a sentire in altro modo, vi propongo la lezione del Lombardo, il Liber Sententiarum IV. Si tratta qui del De Causa Institutionis Sacramentorum, dove, richiamandosi a Ugo di San Vittore, enuncia 3 motivi fondamentali per cui i sacramenti furono istituiti, ovvero propter humiliationem, eruditionem, exercitationem. Propter humiliationem, umiliandosi e sottomettendosi al regime delle realtà sensibili che costituiscono la forma dei sacramenti, l'uomo potrebbe giungere alla salvezza che Dio offre anche attraverso queste realtà inferiori, cioè gli elementi naturali che veicolano la grazia sacramentale. Questo è ciò che afferma il Lombardo. Siamo toccati e trasformati da ciò che non si tocca e non si vede. Tangibilità dell'invisibile, corporeità sacramentale. La differenza qualitativa tra sensibile e immateriale, tra spirituale e corporeo, tra divino e umano, la differenza che esprime il limite non è più ostacolo, diventa mezzo, veicolo, transito. Propter eruditionem. Nell'osservazione esteriore delle cose visibili,
La mente umana impara a conoscere le virtù invisibili in esse nascoste, in quanto dopo il peccato l'uomo non riesce più a cogliere le realtà divine senza esercitarsi in e passare attraverso quelle umane. Ci ricordiamo di Genesi 3. Tramite i sacramenti, allora, la primaria azione creativa conseguente è nello sguardo che apprende a vedere l'invisibile. Il corpo creativamente mostra l'invisibile, quindi il sacramento diventa specchio per un corpo che ristabilisce il dinamismo della somiglianza. Propter exercitationem. Infine, l'uomo esercitandosi nei sacramenti allontana, secondo il Lombardo, altre occupazioni che possono essere vane e nocive. Impara dunque ad essere libero e questo avviene nel corpo che affina l'atto creativo come atto di libertà, ristabilendo una comunione tra creatività e limiti. Concludo. I sacramenti nella lezione medievale ripresa poi da San Tommaso specificano la creaturalità umana e illuminano la corporeità come mezzo necessario. E in questa necessità sacramentale si ricompone la positività del limite per fare esperienza di salvezza. Una salvezza che si apprende nel corpo, creativamente. Da qui potremmo far discendere un'antropologia sacramentale che rilegge il corpo come spazio delle relazioni della vita, come relazioni creative della grazia con il corpo. Grazie professore Bonfrate, adesso a lei la parola professore Mazzinghi. Bene, buongiorno a tutti quanti, a tutte quante, grazie di questo invito. Propongo alcune riflessioni critiche a partire dal testo che ci ha presentato la professoressa Calmein, riflessioni critiche che spero costruttive e che non tolgono nulla al grazie per la riflessione che ci ha offerto. Entro subito nell'argomento perché il tempo è limitato. La nostra relatrice si è richiamata nella sua lettura dei testi biblici a una dottrina tradizionale e la tradizione per me che la Chiesa ci consegna è quella della Dei Verbum, quella del documento della Pontificia Commissione Biblica del 93, l'interpretazione della Bibbia nella Chiesa, specialmente quando ci ricorda che il senso letterale del testo biblico è già senso teologico. È per questo che i testi biblici richiedono un'esegesi corretta. La professoressa Calmein si è fermata molto sui testi di Genesi 1:3, ha ragione. A proposito di Genesi 1, abbiamo sentito questa affermazione: il testo mostra come questa relazione con l'alterità sia vissuta, il testo di Genesi 1:3, sia vissuta attraverso il corpo e l'anima spirituale. Lo ha ribadito anche a proposito di Genesi 2:7, dicendo che la tradizione identifica il soffio che Dio pone nell'uomo con l'anima spirituale. Qui avrei da obiettare che non c'è l'uomo in Genesi 2:7, c'è Adam, che è piuttosto l'essere umano, e quindi è già una cosa un po' più precisa. Sul fatto che la tradizione identifichi il soffio con l'anima spirituale posso anche essere d'accordo, ma non è Genesi 2:7 questo, perché Genesi 2:7 non parla dell'anima spirituale, né in un modo né in un altro, e questo punto mi trova in disaccordo. L'antropologia biblica dell'Antico ma anche del Nuovo Testamento, nel nostro dipartimento lo sappiamo bene, è un'antropologia unitaria, olistica, per nulla dualistica. Dunque, quando io sento parlare di corpo e anima mi si drizzano le antenne. Come docente di Antico Testamento, no, questo non rispecchia il testo biblico, non c'è corpo e anima.
E a mio parere è perfino fuorviante questo tipo di antropologia. Ci portiamo dietro un'impostazione metafisica dalla quale facciamo moltissima fatica a liberarci. Non è questo il momento di entrare in questioni di antropologia biblica, vedete sono molto diretto su questo. Mi basta sottolineare che per la mentalità biblica non si può dire che l'essere umano ha un corpo, ma è un corpo, che è una cosa ben diversa. Il termine basar, come gli studenti nostri ben sanno, è da un lato la carne nella sua dimensione di fragilità, dall'altro è il corpo nella sua dimensione di persona umana, dunque l'uomo è basar, non ha un basar. E questo rimanda alla dimensione della relazionalità con gli altri, col mondo, con Dio. È una prospettiva unitaria che vale anche per il Nuovo Testamento, che pure utilizza un vocabolario evidentemente greco. Ora, queste cose non le dico io, le dice il documento della Pontificia Commissione Biblica, tra parentesi ne abbiamo qui la segretaria, il documento Che cos'è l'uomo?, quello del 2020, che dice esattamente queste cose quando parla dei primi capitoli della Genesi. Lo dico per gli studenti, se volete parlare di antropologia non potete prescindere da questo documento, proprio non potete, perché è il punto di partenza da cui inevitabilmente bisogna partire. Il documento ci ricorda, per esempio, che il soffio di Genesi 2,7 non c'entra con l'anima spirituale, quanto piuttosto va visto nella prospettiva dello spirito di Dio che dà vita all'uomo, che è un altro capitolo. È per questa ragione che non sono tanto d'accordo nel sentir dire che la vita umana è prima di tutto spirituale. E per l'Antico Testamento certamente no. Dovremmo parlare piuttosto di un corpo animato o di un'anima incarnata, a seconda di come lo preferite. In ogni caso, in unità profonda tra corporeo e spirituale, altrimenti cadiamo, a mio parere, in uno spiritualismo neppure troppo latente che poi ci impedisce di apprezzare appieno il valore del corpo nel momento stesso in cui tentiamo di affermarlo. E tuttavia, come ci ha fatto notare la professoressa Calmain, è giusto affermare che io non sono ciò che voglio o ciò che credo d'essere, sono piuttosto immagine e somiglianza di Dio con la quale sono stato creato. Su questo ha già parlato il professor Bonfrate. L'essere immagine e somiglianza di Dio è allo stesso tempo fondamento dell'identità umana, come maschio e come femmina, ma anche dell'alterità, sia rispetto a Dio sia rispetto all'altro. Ci sarebbe da ricordare che in Genesi 1 si dice che Dio creò Adam, Zakar unekeva bara otam, maschio e femmina creò loro, e da qui si capisce che Adam è l'essere umano inteso come umanità creata da Dio, maschio e femmina, a sua immagine e a sua somiglianza. Questo credo che sia il vero punto che oggi viene rifiutato dal mondo in cui viviamo. Se riuscissimo a presentare un'antropologia fortemente unitaria, così come la Bibbia ce l'offre, dando al corpo il suo giusto valore, forse questo potrebbe aiutare molte persone ad accogliere anche il resto della dimensione antropologica che ci viene dalla scrittura. Questa è una prima osservazione. Una seconda, un po' più breve, è stato citato il peccato di Genesi 3, anche dal professor Bonfrate, che altera certamente la relazione dell'essere umano con Dio, con il creato, con l'altro e anche con se stesso e con il proprio corpo. Ma alla luce di Genesi 3, questo peccato non è una questione di disubbidienza, è una questione di libertà, o se volete di abuso di libertà. Genesi 3 ci presenta la figura dell'essere umano che vuole essere libero in senso assoluto. Come dice il serpente, sarete come Dio. In questo senso il peccato di Genesi 3 è anche rifiuto dell'alterità. Sia di fronte a Dio ho avuto paura perché sono nudo, sia di fronte all'altro le foglie di fico con cui mi copro di fronte all'altro sesso. Questo aspetto di libertà e di responsabilità, ma anche di rifiuto dell'alterità, si coniuga molto bene con la tentazione che ci è stata ricordata, la tentazione attuale oggi, del voler valicare i limiti anche per quanto riguarda il corpo. E io credo che se noi insistiamo non sull'ubbidienza o la disubbidienza, ma su libertà e responsabilità,
l'accento si sposta su qualcosa che non è una legge divina da accogliere o rifiutare, ma su che cosa voglia dire essere realmente liberi anche in relazione alla nostra corporeità, liberi ma nell'ottica della creazione. Una terza riflessione, ne ho scritte 4, quindi siamo già oltre la metà, una terza riflessione è un'assenza che nella relazione della professoressa Calment, che ovviamente non poteva dire tutto, mi ha un po' sorpreso, il Cantico dei Cantici. Parlando di corpo, è il primo testo che come antico testamentarista mi viene in mente, perché è il poema del corpo per eccellenza. È un testo che offre una visione, questo ve lo lascio come input, una visione del tutto positiva della corporeità, in un contesto, specifichiamo, di amore tra un uomo e una donna. E questo ci permette un approccio positivo che nella Chiesa è spesso mancato, e lo sappiamo bene. L'ammirazione che il cantico ha per la bellezza del corpo dell'amato e dell'amata va compresa nel quadro dell'antropologia unitaria di cui prima accennavo. Ci troviamo dunque nel cantico in una situazione antitetica rispetto a uno spiritualismo di matrice un po' platonica che non di rado il cristianesimo sembra aver privilegiato. Il cantico vede il corpo come una realtà umana inscindibile dalla spiritualità, anche nella sua dimensione più apertamente erotica. Per il cantico il corpo è pianeta da esplorare, è addirittura terra promessa, è il punto di arrivo di relazioni interpersonali profonde, è persino, se uno lo legge con attenzione, ardita metafora del Tempio di Gerusalemme, dove l'essere umano si incontra con il suo Dio, ma lì è la donna a diventare il tempio dell'uomo. Aveva ragione Giovanni Paolo II quando in 3 catechesi abbastanza note sul cantico nel 1984 ebbe a scrivere che la verità dell'amore, proclamata dal Cantico dei Cantici, non può essere separata dal linguaggio del corpo. Questo è un altro input. L'ultimo che vi lascio, nella relazione è stata citata l'Eucarestia, il corpo del Signore, la Chiesa come corpo, volendo si poteva anche ricordare prima Corinzi 15, la resurrezione dei corpi collegata al corpo del Signore risorto. Sono temi che tuttavia ci portano un po' fuori dal tema esatto della corporeità umana tra creatività e limiti. Su questo vorrei ricordare invece un testo paolino che è molto citato, credo aver contato le citazioni, sono 17 nel documento della Pontificia Commissione Biblica Che cos'è l'uomo, ovvero Prima Corinzi 6, 13, 18. Lo avete in mente? Il corpo è per il Signore e il Signore è per il corpo. Paolo scrive questa riflessione in un contesto polemico in relazione al cattivo uso della sessualità da parte dei corinzi, che su questo erano dei campioni mondiali, come ben sappiamo. I peccati in questo campo, per Paolo, sono peccati contro il corpo, Prima Corinzi 6,18, ma non trasgressioni di natura sessuale dettate da un rifiuto del corpo, bensì casomai della carne intesa come egoismo che si contrappone a Dio e allo Spirito. Per Paolo, infatti, il corpo è un valore positivo, tanto positivo che Paolo, che segue un'antropologia biblica evidentemente, considera il corpo come l'essere umano stesso posto in rapporto non solo con gli altri, ma addirittura con Dio. E in questo contesto Paolo arriva a parlare del corpo come tempio dello Spirito Santo, Prima Corinzi 6,19. La sessualità è per Paolo il dono del proprio corpo fatto alla persona che si ama, per cui Paolo, qui da buon ebreo, può arrivare a dire che la moglie non è più padrona del proprio corpo, ma lo è il marito. E il marito non è più padrone del proprio corpo, ma lo è la moglie. Per cui, dice Paolo, fate all'amore senza tante storie, tutt'al più astenetevi per pregare ogni tanto. Prima Corinzi 7,4 è il capitolo successivo. Il corpo acquista così il suo pieno significato di fronte all'altro che si ama. Per questa ragione la Genesi poteva dire che i due, uomo e donna, saranno una carne sola, o se volete un corpo solo. Questo a mio parere potrebbe essere un messaggio molto attuale, e lo lascio anch'io come provocazione. Per la Bibbia il corpo
non serve per guardarsi allo specchio in modo narcisistico, come oggi spesso si fa, ma serve per contemplare l'altro. Non vale il principio che il corpo è mio, ma piuttosto appartiene alla persona che amo, questo evidentemente nel caso di una relazione tra uomo e donna. La castità in questo contesto non è rinuncia alla propria sessualità, sulla scia della scelta personale di celibato fatta da Paolo, ma è piuttosto dono del proprio corpo al Signore, per cui Paolo può concludere in questo passaggio, 1 Corinzi 6,18, glorificate dunque Dio nel vostro corpo. Per corpo Paolo intende la persona, così la vita cristiana non esiste senza corpo. Solo da qui, e senza rischiare di cadere in tentazioni apologetiche, si potrebbe poi agganciare una riflessione sulla Chiesa come corpo di Cristo. Ma il tempo è scaduto, per cui ci lasciamo all'intervallo. Grazie dell'attenzione. Grazie professore Mazzinghi per la sua riflessione. Abbiamo cominciato ad avere un primo assaggio di discussione teologica, che è quello che vorremmo fare in questa giornata di studio. In questo momento ci prendiamo una pausa perché anche il corpo ha bisogno del suo riposo, come ci è stato detto, e ci ritroveremo per dipartimenti alle ore 11. Avete là i diversi dipartimenti dove si incontrano. Dopo le 12:30 più o meno facciamo la pausa pranzo. Alle 3 ci ritroveremo tutti qua di nuovo. Dunque buona pausa e buona discussione.